Il comune di Porto Empedocle è nell'occhio del ciclone. Recentemente l'amministrazione Carmina si ritrova a dover fronteggiare la problematica del centro di accoglienza aperto nel cuore pulsante della città, in via Genuardi, dove vi è la presenza di diversi minori non accompagnati. I commercianti della città marinara, che fino a qualche tempo fa erano guidati da Alfonso Lazzara, hanno manifestato il loro dissenso appellandosi immediatamente al primo cittadino e all'amministrazione tutta. Una situazione scabrosa, afferma Carmina, dobbiamo e vogliamo fare chiarezza, non c'è motivo di giocare a scaricabarile, ma è giusto che ognuno si assuma le proprie responsabilità nel rispetto del ruolo che ricopre, qualunque esso sia. Ed anche sul fronte spazzatura il primo cittadino ha voluto fare chiarezza rispondendo a chi punta il dito contro quegli empedoclini che non fanno la raccolta differenziata e che depositano i rifiuti nei cassonetti della città dei Templi. Sul fronte migranti a breve ci sarà un'altra riunione con i commercianti empedoclini. Quali i riscontri? Noi stiamo attivando tutte le strategie, gli iter, intanto per verificare che la solidarietà sia solidarietà effettiva. Stiamo molto attenzionando il fatto della prevenzione sugli incendi, perché l'applicazione che ne viene fatta a livello regionale, la normativa, non ci convince. Cioè noi non siamo convinti che una struttura di primissima accoglienza in cui attualmente sono ospitate 44 persone più 14 operatori, quindi già una sessantina di persone, ma che nella sua massima potenzialità vede occupata lì un'ottantina di persone, possa limitarsi come richiesta di sicurezza alla previsione di alcuni estintori, anche perché nella circolare del Dipartimento dei Vigili del Fuoco a livello in raccordo col Ministero dell'Interno aveva detto che comunque andava verificata la situazione caso per caso. Ieri so che c'è stata un'ispezione da parte dei competenti uffici della Prefettura, aspettiamo l'esito, erano presenti anche servizi sociali del Comune e tante cose non erano nella piena regolarità. Vedremo che cosa si deciderà. Sul fronte spazzatura l'assessore Fontana di Agrigento aveva chiarito che questa è una guerra agli incivili e che i comuni limitrofi devono combattere questa guerra agli incivili perché non è una questione riferita solo ad Agrigento. Come risponde? Che noi abbiamo un contesto territoriale, abbiamo dei limiti di pertinenza, non possiamo certo andare a sanzionare altrove che non nel nostro territorio, quindi evidentemente se ci sono cittadini di altri paesi che scaricano ad Agrigento è giusto che vengano sanzionati, come noi qua sanzioniamo, abbiamo sanzionato a volte cittadini di altri paesi, di altri territori che venivano a scaricare a Porto Empedocle. Evidentemente si fa riferimento al fatto che nei nostri paesi è già cominciata la differenziata, quindi laddove non si riesca o qualcuno non abbia l'opportunità per varie ragioni di poter differenziare, tende a andare a conferire laddove trova un cassonetto, quindi dove ancora si effettua un conferimento secondo lo stile di prossimità e non la differenziata.